Sto provando armi Non fare il grosso Abbiamo venduto quella Puoi chiamarmi Doug Zion Fumo gelato mentre la scrivo Sai che vivo 4L Se lo faccio per le merde Quanto ti serve non vendo merce Spiro dentro casa vuole merce Giovane trego caldo come un ferro Le dicevo il cazzo lungo come un metro Non brindo la metro e giro con l'autista Il mio cazzo di shoot E bro ti spara a vista Una troia di rio che mi scrive su ist Giovane trego spezzato la vista Ho tre gammi di ghiaccio come fossi cristal Si è il dragone tu perdi la vista Chiamami trego se parli di euro Cambia la cifra poi aggiungi uno zero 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 Le vuole soltanto sentirsi speciale Trego non vuole sentirla parlare Ne ho piene le palle di queste puttane Due scopi puttane che hanno le palle Un po' ti spara a volto Modificare Strido In ho detto fammi una carta non alzare la voce scusa non alzi la voce con me ho detto io sono un uomo d'affari io faccio il lavoro faccio i soldi che è che è solo perché sono ragazzo pensi che non ok vabbè comunque ti ho chiesto ti ho chiesto mi fai una carta poste pay e lei come non lo ok perché non mi vogliono fare la carta la posta perché non c'è nessuno nell'orario lavorativo ragazzi va bene ok quindi sappiate questa posta in viale vabbè poi vi scrivo la via ragazzi non voglio lavorare va bene non mi vuole scambio sera con mattina scambio sarà con martina senza perché gli occhi si chiudono si